Bisogna tornare dove il pallone è sbarcato, a Genova. Ne parliamo con lo storico italianista, nonché tifoso dell'Arsenal, John Foot. Genova è importantissima nella storia del calcio italiano. Cioè, il primo club fondato dall'inglese di James Richardson Spenceley di Stoke Newington a Londra. E c'è sempre stato nella tifoseria genovese, che è una bella tifoseria, una identificazione con questo mito, con l'inglese, in We Are Genoa, mettevano una grande striscione. Quindi è l'origine, è proprio il mito dell'origine. Il Genoa Cricket and Football Club venne fondato nel 1893 da un medico inglese. Genova all'epoca era un terminale per i commerci e per gli interessi britannici verso il canale di Suez. Dalla città ligure, la passione per questo gioco contagia prima il nord-ovest, poi giunge in ogni angolo dello stivale. L'interesse crescente non è solo quello per il gioco. Con le prime competizioni si assiste alla nascita di qualcosa di nuovo. Si chiama tifo. Prima di tutto la parola tifoso probabilmente viene fuori dal fatto di essere malato. Quindi dobbiamo pensare magari a una specie di malattia, un'ossessione, una religione di qualche tipo. Io credo già da anni 20 l'essere tifoso c'è già. Per sapere cosa è rimasto di questa strana malattia sbarcata dalle navi inglesi, incontriamo un tifoso genoano. Simone Pieranni è giornalista. Per 10 anni ha fatto il corrispondente dalla Cina. Il suo attaccamento ai colori rosso-blu non lo ha mai fatto smettere di tifare. Per non perdere il posto allo stadio, ha ceduto l'abbonamento a sua madre. Per scavare nei ricordi, ci fa da guida all'interno del Museo del Genoa. Vabbè, qua sono le immagini della gradinata nord, che è la gradinata simbolo praticamente del Genoa. Io sono abbonato a questa, che non è una curva, perché lo stadio di Genova non ha le curve, da quando ho 4 anni. È famosa per le coreografie. Anche quando c'erano i derby, non ci interessava tanto il risultato, bastava non perdere però a livello del tifo. Questa è la canzone simbolo, praticamente l'inno del Genoa, ed è sempre stata cantata da quando io vado allo stadio. Quando le squadre entrano in campo si canta questa canzone, qualunque cosa succeda. E questo è Spenceley, che è un medico inglese che giunse a Genova e fondò il Genoa nel 1893, il Genoa Cricket and Football Club. E oltre a essere probabilmente l'inglese più conosciuto a Genova, ed è anche quello, infatti i genovesi hanno questo mito, no, dell'Inghilterra anche per questo motivo, lui la cosa importante però fu che aprì praticamente il club dei genovesi anche agli italiani, perché per un po' di tempo era riservato solo agli inglesi. Hanno vinto tantissimo negli anni 10, anni 20, e poi non hanno più vinto. E rimangono sempre con i nuovi scudetti, con questa maledizione del Genova, che non avranno mai la stella, o magari sì, per chi lo sa. L'altra cosa importante del Genova è per la storia, che sono stati i primi di usare un tecnico moderno, William Garbutt, che era un inglese, che avevano metodi moderni di allenamento, di pagato, professionista. Quindi per 30 anni sono stati proprio all'avanguardia. I ricordi personali di Simone sono più recenti. Un quarto posto in campionato nel 1991, la vittoria ad Anfield contro il Liverpool, tante lotte per la salvezza e anche la Serie C. Su e giù dalle Ramblas e i Caruggi, la traiettoria della palla ritorna a Genova. Questi sono due nostri illustri tifosi, Don Andrea Gallo, che era genuano e lo sapevano tutti che era genuano, oltre che insomma un combattente, possiamo dire. E poi De André, che invece il cui aspetto di genuanità è stato un po' più nascosto dalla sua, come dire, poetica e dalle sue canzoni. Io mi ricordo che quando lui era stato rapito, che io ero piccolo, mi aveva colpito il fatto che si diceva che lui durante il rapimento avesse chiesto una radiolina per ascoltare i risultati del Genoa. E tant'è che oggi, da tempo ormai, da quando è morto, in particolare nella gradinata nord viene sempre ricordato, perché la sua canzone Creusa de Ma viene cantata praticamente da tutto lo stadio poco prima dell'ingresso delle squadre in campo. Ombre de muri, muri de maine, donde ne veni, dove le canne.